Buongiorno a tutti, sono Sebastian Buemi e adesso andrò a commentare un giro del circuito dell'America a Austin. Quindi qua siamo nel box, nella pit lane e siamo qua a 60 km/h perché è sempre pericoloso. Quindi adesso questa prima curva, un gran rettilineo e una salita veramente impressionante per tutti i piloti. Quindi la prima curva qua è abbastanza difficile perché non si vede il cordolo, quindi è importante staccare tardi ma andare molto presto nella curva. Dopo la prima curva abbiamo una piccola discesa e dopo abbiamo una curva a destra molto veloce. In Formula 1 normalmente si prende sempre in pieno e la seconda parte qua è molto interessante per tutti i piloti perché è una parte molto veloce dove si fa quasi tutto in pieno. E dopo arriviamo dentro delle curve che si chiudono un po' di più, quindi arriviamo a un'altissima velocità, più o meno 280, e si rallenta verso i 200-180. E qua arriviamo già alla fine del primo settore, è una curva a sinistra in salita e di qua c'è una possibilità di superare perché c'è un bel rettilineo che è dietro, quindi qua una staccata molto importante. Perché la pista è molto larga, c'è possibilità di superare, abbiamo visto già nella gara dell'anno scorso, ma questa è anche una curva molto importante perché dopo c'è un rettilineo molto lungo, il rettilineo più lungo del circuito. Abbiamo qua visto la linea per attivare il DRS, che è qua molto importante perché abbiamo visto l'anno scorso Vettel e Hamilton lottare per la vittoria qua. Dopo arriviamo dentro il secondo settore, un po' più difficile da guidare perché ci sono delle curve veloci che si chiudono, quindi qua è molto difficile di non bloccare la gomma anteriore e qua diciamo che la macchina può fare la differenza. Arriviamo adesso dentro una curva a sinistra molto difficile da guidare, c'è sempre un po' di sottosterzo e qua siamo già nell'ultimo settore di questo circuito di Austin con una curva a destra quasi in pieno. In Formula 1 qua in qualifica si fa in pieno, dopo in gara non è più possibile. E qua una curva a sinistra che non si vede bene perché è un po' in discesa e già qua siamo alla fine del circuito, l'entrata nei box molto importante sempre perché si fa la differenza dopo quando guidiamo in gara. E questo è stato un giro del circuito di Austin in Texas.